Allora, ciao a tutti, buona giornata, buona giornata. Oggi andiamo avanti con i fatti strani e misteriosi, visto che ci aiuta anche a destrutturarci un pochino. Non tanto, un pochino però, va bene. Allora, abbiamo passato un periodo in cui abbiamo visto grandi grandinate, proprio, scusate il gioco di parole, grandinate, cioè grandinate con grandine di dimensioni piuttosto straordinarie, anche se questo fenomeno è tutt'altro che moderno, è successo sempre nei secoli. Ma al di là della grandine, pochi sanno che a volte dal cielo cadono dei pezzi di ghiaccio. Questi pezzi di ghiaccio sono chiamati ghiaccio meteoritico. Ma non hanno, o meteore di ghiaccio, ma non hanno niente a che vedere, secondo gli scienziati, con le meteoriti, perché attraversando l'atmosfera il ghiaccio bollirebbe e quindi non sarebbe più ghiaccio, cadrebbe acqua. Ma cosa successe nel 1973 a Manchester? Nel 1973, anzi il 2 aprile del 1973, il professor Griffiths, professore direttrice della cattedra di fisica alla Manchester University, mentre si sta recando appunto all'università, vede, uscendo di casa, licare davanti a casa un blocco di ghiaccio da 1,6 kg. Lui raccoglie i pezzi più grossi che riesce a trovare, li mette immediatamente in freezer e poi, procurandosi un frigo, lo porta in un'università dove questo ghiaccio viene studiato. E non si riesce a scoprire altro che ghiaccio come il ghiaccio normale che si fa sulla Terra. Ma com'è possibile che un pezzo di ghiaccio così grosso sia rimasto sospeso in aria? Non c'è nessuna realtà fisica per la quale dei pezzi di ghiaccio così grossi, così pesanti, rimangano in aria. Questo è straordinario. E per fortuna Griffin era un luminare e quindi si è presa in considerazione questa cosa e sono stati studiati altri casi. Il 9 novembre del 1950 una fattoria fu bombardata, sempre in Inghilterra, da enormi pezzi di ghiaccio, tanto che una pecora dei fattori, ai noi, fu addirittura decapitata da uno di questi pezzi di ghiaccio. Anche qua non si riuscì a capire da dove questi ghiacci arrivassero. Durante il regno di Carlo Magno cade dal cielo, fu rinvenuto un pezzo di ghiaccio di 5 metri per 2 per 3, quindi una bella lastra di ghiaccio. E anche in questo caso gli scienziati non sanno determinare come mai ci sono stati questi accadimenti, cosa può essere successo, perché, ripetiamo, fosse ghiaccio meteoritico, nel senso una meteora ricoperta di ghiaccio, durante l'entrata nell'atmosfera questo ghiaccio dovrebbe sciogliersi e quantomeno una parte attorno dovrebbe essere bollente, invece il ghiaccio è completamente freddo, come se qualcuno avesse lanciato un cubo di ghiaccio o un masso di ghiaccio dall'alto dei cieli. Gli scienziati tra il 1800 e il 1900, visto che noi non eravamo ancora andati nel cielo a grandi altitudini e non avevamo fatto ancora viaggi spaziali, almeno fuori dall'atmosfera, determinarono che c'era qualcosa, o c'era una specie di mar dei Sargassi in alto nei cieli, dove si accumulavano terra, detriti, eccetera, e poi qualcuno di questi detriti ogni tanto cadeva, oppure non sapevano spiegare questa situazione. Nel 1849 a Ord, in Scozia,
un blocco di ghiaccio di 6 metri cadde dal cielo. Tutto il villaggio di Ord si raggruppò intorno a questo masso di ghiaccio e non sapevano darsi una spiegazione, anche perché in realtà ghiaccio di quelle dimensioni nei dintorni del villaggio non esisteva, quindi chissà da dove arrivava questo pezzo di ghiaccio. Nel 1976 a Timberville in Virginia, il 7 marzo per la precisione, alle 20:45, mentre due dei nostri personaggi erano nella loro casa, il loro tetto fu sfondato da un pezzo di ghiaccio proveniente dal cielo di circa 5 metri di diametro. Furono salvi perché cadde proprio in mezzo al salotto e loro erano seduti sul divano. Nello stesso tempo la ragazzina vicina di casa uscì di casa, sentito il frastuono ovviamente, e un altro vicino che stava facendo del footing, della corsa, e sempre lì vicino, accorsero e poco più là dalla casa, una cinquantina di metri dalla casa, un altro pezzo di ghiaccio di grandi dimensioni affondò nella strada, proprio forò l'asfalto e affondò nella strada, quindi precipitava da una certa altezza per poter fare un danno di questo genere. E questo accadeva nel 1976. Però non solo ghiaccio cade dal cielo. Tanti testi antichi, anche i libri sacri, anche la Bibbia, no? Ci parla della piaga delle rane, le rane d'Egitto, rane, pesci, pezzi di carne, altri animali, insetti, cavallette, che piovono direttamente dal cielo. Allora, ovviamente, gli scienziati moderni, le teorie moderne, è che questi animali, magari in branco, in gruppo, vengono da un turbine d'aria, vengono sollevati nel cielo e quindi poi magari parecchi chilometri più in là, anche centinaia di chilometri, vengono poi scaricati quando questa aria, questo turbine d'aria comincia a cedere, a rallentare, e quindi piovono dal cielo. Quello che però è incomprensibile è che questi animali piovono dal cielo vivi. Se cadendo da molto alto dovrebbero impattare al suolo e morire. Certo, a qualcuno di questi animali succede che muoiano cadendo, ma la maggior parte saltellano qua e là o zompano qua e là, a seconda del termine che vogliamo usare, vivi e vegeti, come se fossero stati fatti cadere da un'altezza molto bassa. E c'è un libro, un antico libro, i Dipnosofisti, mi sono scritto l'appunto perché Dipnosofisti, che è un'opera greca, che ci dice che nel Chersonese, in Grecia, piovvero pesci per ben 3 giorni. E questo fenomeno è stato studiato anche dagli scienziati moderni, in base appunto a tutte le testimonianze riportate allora, e non è comprensibile, nel senso che se fosse stato un turbine d'aria a sollevare un gruppo di pesci avrebbe dovuto essere un fenomeno una tantum. Invece il fatto che sia successo costantemente per 3 giorni non è spiegabile. In Sardegna invece, sempre scritto in questo libro, nel Dipnosofisti, un villaggio fu impestato dalle rane, cioè proprio piovvero rane dal cielo per un giorno intero. Queste rane subito gli abitanti del villaggio cercarono di difendersi uccidendolo, chiudendo le porte, chiudendosi in casa, ma le rane continuavano a cadere per tutto il giorno, riempirono vasi, riempirono le strade, qualcuna morì, cominciarono a marcire, a puzzare. Insomma, dopo 2 o 3 giorni gli abitanti del villaggio abbandonarono il villaggio. Nel 1977 troviamo scritto sul Times, in una zona di Londra piovvero piccole rane, poco più che girini, ma già in grado di saltellare qua e là. C'è la testimonianza anche di una lettera di una signora, la quale descrive appunto al Times come il cappello del marito, la tesa del cappello del marito
in pochi secondi fu riempita di queste piccole rane. Subito si pensava fosse grandine e poi invece si vedeva che si muovevano e zampettavano. Il figlio della signora ne raccolse una scatola intera e provvedettero il giorno dopo a portarle appunto al Times a vedere. Invece su Scientific America troviamo un articolo interessante che ci parla di questa pioggia di vermi successa addirittura in una grande zona di New York. Ma questi sono solo alcuni dei casi di queste piogge, diciamo così, straordinarie o particolari. Per quello che riguarda il ghiaccio, nei tempi moderni si è cercato anche di teorizzare il discorso degli aerei, no? Sapete che le cose che fuoriescono dagli aerei, anche dei bagni degli aerei, alle volte si possono congelare ad alta quota e quindi poi cadere al suolo. E quindi magari anche dell'umidità che si crea intorno all'aereo che poi ghiaccia e si stacca. Però sappiamo che gli aerei hanno un sistema di difesa, di riscaldamento della superficie proprio per evitare che la formazione di ghiaccio sia troppo estesa, altrimenti comprometterebbe la possibilità dell'aereo di stare in aria e quindi l'aereo precipiterebbe. Quindi non si possono formare blocchi di ghiaccio delle dimensioni di cui abbiamo poco fa parlato. È straordinario come questa cosa non è una leggenda che possiamo trovare solo nei libri antichi, ma se noi sfogliamo molte riviste anche scientifiche degli anni 70, 80 e anche 90, troviamo una bella casistica di queste piogge straordinarie. Non è anche diciamo così raro che in molte occasioni siano piovuti pesci dal cielo. Ne troviamo descritte anche qualche anno fa, non tanti anni fa, una decina d'anni fa, successe addirittura anche in Italia. E appunto lì la presunzione fu che un tornado nel mare avesse come dire, sollevato questo branco di pesci e poi a un certo punto, arrivato sulla terraferma, una volta che appunto il turbine d'aria rallentò, i pesci caddero appunto su questo territorio, insomma piovvero sul territorio. Però essendo che queste cose a volte succedono anche per intere giornate, non si riesce ancora a capire cosa successe, come non si riesce a capire quella schiuma che a volte piove o che a volte si raccoglie in riva al mare dopo essere piovuta appunto dal cielo. Noi abbiamo trovato spesso questi racconti nella Bibbia o in altri testi antichi e pensavamo che fossero un po' dei racconti poetici, un po' dei fenomeni diciamo particolari, invece li troviamo tutt'oggi questi accadimenti. Quindi come potete vedere gli scienziati ad oggi non sono stati in grado di spiegare tecnicamente come possono succedere questi fenomeni, qual è la realtà del perché questi fenomeni accadono e soprattutto le dimensioni del ghiaccio non sono assolutamente ad oggi spiegabili, perché dicevamo non può formarsi un blocco di ghiaccio di 3 o di 6 metri che possa rimanere in aria e poi precipitare, non è assolutamente possibile. Come il ghiaccio raggiunge una certa dimensione, piove dal cielo. Tenete presente poi che perché avvenga la pioggia, quando l'acqua evapora e fa le nuvole, non è che si condensa e poi piove, ghiaccia, deve ghiacciare. Per ghiacciare ha bisogno di un nucleo su cui ghiacciare, perché l'acqua pura, quindi l'acqua che evapora, non può ghiacciare, o per ghiacciare deve andare a temperature estreme, che a una certa altezza ancora non si incontrano. Quindi ha bisogno di un nucleo su cui ghiacciare. Di solito questo nucleo è dato dal pulviscolo atmosferico, dalla sabbia sollevata da terra, da una miriade di impurità che salgono al cielo, oppure da un batterio. Questo batterio si chiama Clostridium syringae. Il Clostridium syringae emette una proteina che fa congelare l'acqua, ma appunto lui viene sollevato dall'aria, arriva nelle nuvole, emette questa proteina, fa congelare l'acqua e piove, e quindi piove in un altro territorio e lì si riproduce
per rifare questo ciclo. È arrivato il battello, come avete sentito. Ecco cosa succede quando immettiamo la proteina dello Pseudomonas syringae nell'acqua. Vedete che l'acqua congela istantaneamente. Anzi, sta partendo per rifare questo ciclo. Tanto è vero che il Clostridium syringae viene utilizzato negli ultimi anni per sparare anche la neve, cioè la sua proteina o il batterio in se stesso viene sparato con l'acqua e permette all'acqua di congelare più rapidamente e di creare questa neve artificiale. Si dà la colpa di questo massiccio utilizzo durante le Olimpiadi in Piemonte per le successive alluvioni che sono successe negli anni successivi, quindi aver favorito una grande inseminazione di questi batteri hanno contribuito poi a delle piogge massive. Un altro degli esperimenti che stanno facendo negli Stati Uniti, questo io lo trovo abbastanza grave, è quello di incrociare il Clostridium syringae col Clostridium fecali, cioè coi batteri che noi abbiamo nelle nostre feci, nel nostro intestino, i quali sono molto pericolosi per l'uomo, per renderlo più resistente, perché il Clostridium syringae è un po' un batterio delicato, nel senso che con certi sbalzi di temperatura eccetera tende a morire. Questa è scienza, però quella scienza a cui noi prestiamo fede, ma che forse alle volte bisognerebbe anche criticare. Bene, a tutt'oggi non abbiamo ancora capito come questi animali, questi ghiacci piovano dal cielo. Abbiamo teorizzato, ma non abbiamo capito. Questo è uno dei fatti strani ma veri che succedono al nostro mondo. Con questo il vlog di oggi del Pirata finisce qua, vi faccio un caro saluto, ci vediamo nel prossimo video, iscrivetevi al canale, mettete il like, condividete il video. Per chi fosse capitato qua su questo video oggi per caso, venite a trovarmi sul primo canale Ermanno Azzolini, trovate tutti i link in descrizione, iscrivetevi al canale Telegram, dove ci incontriamo un po', facciamo a volte delle riflessioni, a volte faccio delle dirette, tranne questo periodo d'agosto che è molto complicato, visto che io lavoro con la stagione turistica. E ci vediamo in un prossimo video. Ciao a tutti da Ermanno. Ciao!